Ma lo sai che a Napoli esiste un proverbio che può sembrare leggero, ma che in realtà dietro nasconde una vera e propria filosofia di vita? Io vorrei sapere. E tu? Ovviamente il proverbio non è vorrei sapere, ma è chi ha avuto, chi ha arato, scordamocelo passato. È una frase che sicuramente avete sentito perché fa parte di una canzone famosa e si sente spesso pronunciare nei vicoli di Napoli, anche cantare durante un matrimonio e a volte pronunciare anche dopo un litigio. E sostanzialmente significa, a prescindere che ti è andata bene o male in una determinata situazione, dimentica il passato. Ma attenzione, non significa fare tabula rasa, ma semplicemente che a volte è inutile fare i conti e pensare a cosa è andato bene, cosa è andato male. È inutile portare rancore perché si finisce per restare incastrati in determinate situazioni senza andare avanti. Un esempio molto semplice: sei in vacanza con i tuoi amici e litighi con un tuo amico. Mo, serve portare rancore nei confronti di questo amico? Ti intossichi solo la vacanza. Quindi un napoletano risponde: chi ha avuto, chi ha arato, scordamocelo passato. Almeno fino a quando dura la vacanza. E Napoli con questo proverbio ci insegna proprio questo, che a volte non serve che sia tutto giusto, l'importante è andare avanti, camminare e godersi il momento. E voi applicate questa filosofia di vita? Oppure conoscete qualche altro proverbio napoletano che applicate molto nella vostra vita? Fatemelo sapere.